La Keychron C3 Pro è una tastiera meccanica versatile con un design senza tasti, perfetta per chi usa sistemi Mac, Windows e Linux. Il potente processore Arc Cortex M4 all'interno della tastiera garantisce prestazioni elevate, ideali per i giochi competitivi grazie alla bassa latenza. Con il supporto per QMK-Via, ogni tasto della Keychron C3 è completamente programmabile, offrendo una personalizzazione senza limiti. I copritasti in doppio taglio sono resistenti e le lettere illuminate dai LED rossi aggiungono un tocco estetico attaccante. La tastiera offre più di 14 modalità di retroilluminazione con effetti diversi, perfetta per adattarsi a qualsiasi stato d'animo o ambiente. Il design ergonomico e la costruzione robusta Keychron C3 Pro la rendono ideale per sessioni di lavoro o gioco prolungate.